Oggi vogliamo calcolare i seguenti tre determinanti di queste tre matrici quadrate d'ordine 2. Ci ricordiamo la regola, dunque se abbiamo una matrice quadrata d'ordine 2, dove gli elementi li indichiamo con A, B, C e D, ci ricordiamo che il determinante della matrice P, si può anche indicare con questo simbolo A, B, C, D, si ottiene facendo il prodotto degli elementi della diagonale principale, quindi A per D, meno il prodotto degli elementi della diagonale secondaria C per B. Dunque applichiamo questa regola a queste tre matrici. Quando riguarda la matrice A, avremo dunque, andiamo a calcolare il prodotto degli elementi della diagonale principale, quindi 2 per 3, chiaramente farà 6, poi meno, dobbiamo moltiplicare gli elementi della diagonale secondaria, meno 2 per 2, dunque meno 4. A questo punto meno per meno farà più, dunque 6 più 4, cioè 10. Calcoliamo il determinante della matrice C, cioè pi greco 1 meno 2 pi greco al cubo 2 pi greco quadro. Moltiplichiamo gli elementi della diagonale principale, quindi pi greco per pi greco quadro pi greco al cubo. Abbiamo meno, dobbiamo moltiplicare il 2 per 1 meno 2 pi greco alla terza, per cui facendo questo piccolo conto otteniamo pi greco alla terza meno 2, meno per meno farà più, 4 pi greco alla terza. Sommando pi greco alla terza con 4 pi greco alla terza otterremo 5 pi greco alla terza meno 2. Calcoliamo infine il determinante della matrice E e dunque, siccome qui abbiamo il seno di pi greco quarti, ricordandoci che il seno di pi greco quarti è radical 2 su 2, possiamo effettivamente già mettere qui radical 2 su 2, mentre la tangente di pi greco quarti vale 1, e poi qui dobbiamo scrivere 1 meno il coseno di pi greco, ma il coseno di pi greco vale meno 1 e per questo meno dunque viene più 1 e qui 3. Dunque abbiamo radical 2 fratto 2 e 1, qui 1 più 1 fa 2 e 3. Eseguiamo la moltiplicazione tra gli elementi della diagonale principale, dunque avremo 3 mezzi radical 2 meno 2. Dunque abbiamo calcolato il determinante di queste tre matrici quadrate d'ordine 2. Qui l'esercizio è finito.